mettiamo sul pane, se può vedere come faceva cosa il pane quando mi aveva mia il forno. E quando avevo le stue economiche era il forno elettriche, ma prima ecco, questo era il quarzo che serviva come un forno, vedete? Ecco, qua a fianco Stefano, visto che siamo col camino, facciamo un busetto, mettiamo lì due patatine, finché si cose il pane, cosiamo anche le patate, sempre pian pianino, prima la sinera e dopo da 3 brasetti in cima perché qua il carbone se la mia brucia fa caldo e mi brucia. E ti fetto così sempre? No, insomma. Peccato! Non va dire fare così. Però il pan sì, perché dopo il camino mi serve per cose le troppe e allora non posso mia. Tutto giusto, Nelo? Tutto giusto? Fatto bene? Buon. Allora Stefano, finché si cose il pane e le patate ti fa vedere la nostra storia. L'utilizzo del carbone, le ranca nei scaldini, perché non fuma mia, e anche nei ferri da stiro, vedi? Il privilegio del carbone è che lui non fa nessun fumo perché non ha più acqua dentro. E quindi serviva per un sacco di scopi. Un sacco di scopi li usavano anche nei fornei più che altro, di quelli che erano le fornelle una volta. E scaldino serviva per il letto? Scaldino serviva per il letto perché dopo veniva serato e questo uno veniva un po' tirato così sul letto, oppure messo dentro nella monega. La famosa monega. Che non bisogna mica pensare male. No, era. Era Nelo. Andiamo? Sì. Dai che è pronto Stefano, che passa. Dai, vediamo. Dai un po' di siena. Il taglio, Vai. Dai, si è cotto bene, dai. Un bel ufficito, ma. Bello. Caboia. Dai che mangiamo la fettina subito. Senti che No, le mio. Accanto a due. No. Carino. Ascolta, sì. Buonissimo. Da sotto 3/4 d'ora. Il carbone, come una volta, come oggi. Sempre buono comunque. Il pane. No. Grazie Giorgio, grazie per averci fatto rivivere questi momenti. Grazie mille a te. Certo che anche una fetta del salame magari. Quasi. Dai. Quasi. A parole buoni tutti. Vabbè. Dai che lo fermo. Buon. Ciao ragazzi. Ciao a tutti. Dai che anche le patate pronte. Caboia. È caldo che. È più impossibile, Vediamo. Salito. Gusto de hoyo.